Questo sei mio, figlio mio, chiaro? Questo lo dici tu, ammazzo di chifre, adesso via i reattori! Io detengo il record per la corsa in retromarcia, eh? Un momento, ma dove sono finite le montagne? Fine della giostra, ricomincia! Ah, eccole là! Ragazzi, c'è brutto incidente! Ho il sospetto che Nick non sarà molto contento! Rispondi, che cosa hai fatto con il mio ciccio male? Diciamo che l'ho preso in prestito! Preso in prestito? L'hai rubato, ecco la verità, rammollito, freddo, scicchietto! Prendamelo subito! Certamente lo restituisco! Sì, te lo restituirò, ma vengo adesso io, non posso! Cosa vuol dire? Quindi... Vuol dire questo? Il mio bel ciccio male! Oh no, non è possibile! Il cellino l'ha fatto a pezzi, vicinità illustrissima! Sono un piccolo incidente, sono un piccolo incidente! Tu hai distrutto il mio gioiellino? Oh, veramente, non sedermi, anzi! No. Ho sbagliato, sei tu che devi sedersi, invece! Sei sicuro, Rossigno, il mio giorno in cui ho costruito, sarà io per sempre! No, vinto un viaggio premio! Quasi, stai partendo per le vacanze! Ma le tue saranno vacanze permanenti! Ma per quale motivo noi due non andiamo mai in vacanza? Ci andrete non appena avrò finito il progetto segreto a cui sto lavorando ad capo! Ma di quale progetto si tratta? Volete che me lo dica, non è vero? Ma scordatevelo, vi ho già detto che è un segreto a tutti! Credi forse che abbia a che fare con quel mostro che c'è giù in cantina? Non ne ho idea! Bene, molto presto tu sarai completamente in mio potere e allora io ti userò. Io, per dominare e condannare l'intero universo, amico mio, e per poter fare molte altre cose. Chi ha parlato? Ma dove guardi? Sono qui! Non aspetti a darmi la mano, tu aiutami! Fum, aiuta! Chissà perché il dottore è andato su tutte le furie, in fondo soltanto distrutto il suo ciccio male. Sei tu il paparino! Io tuo padre? Io mi sembro tuo padre? Certo, paparino, dammi la pappa, io ho fame. Sta a sentire, amico, io ho già abbastanza problemi. Mangia una bella banana e arrangiati. Bum bum, piace molto banana. Anche a paparino piace. Smettila di chiamarmi quel modo, ok? Dopo essermi tolto di dosso questa poltiglia di banana, devo trovare il modo per rientrare nelle grazie di Nicolo. Oh, Bum Bum, ti spiace tanto. Oh, grazie, Nicolo. La mia vita va in rovina e tu stai soltanto dirmi che ti dispiace. Bum Bum pulisce, paparino. Mi fa bagno. Fatto un buon felice, paparino adesso pulito. Mi smetterla di chiamarmi paparino, hai capito? Che cosa me ne faccio di uno scimmione da 2 tonnellate che solleva massi giganteschi, spara banane come fucili e... Se può aiutarmi a catturare quel riccio malefico così da tornare nelle grazie di Nick. Bum bum, figlio mio adorato, scusami. Paparino, no, non fare così! Oh, ascoltami, perché ti chiamano Bum Bum, figliolo? Oh, aiuto, no, va bene, ho capito, ma adesso lasciami, ti prego, ho capito! Oh, ok, ragazzi.
numero uno. Paparino ha sempre ragione, mentre Sonic il riccio ha sempre torto. Mi hai capito bene? Sonic e chi? È il mio più acerrimo nemico. Io e te insieme, unendo le nostre forze, libereremo il pianeta da questo flagello, vedrai. Sei pronto ad aiutare il tuo paparino a liberarsi da quel riccio cattivo? Sì, sono pronto. Bene, ora prepareremo una piccola deviazione. Passa la strada in modo che finisca contro le rocce. D'accordo, paparino.